Grazie 20 di tante a destra a 3 Sinistra a 2 la ringhiera a 50 Sinistra a 2 la ringhiera a 50 Vito a destra per sinistra a 4 Sinistra a 4 20 20 a cartello a destra a 6 30 a destra a 4 e subito la calda a sinistra a 2 Calda a sinistra a 2 Per destra a 2 Per destra a 3 20 a re in sinistra a 2 Per destra a 2 Per sinistra Per sinistra a 3 Alla casa di calda a sinistra a 3 20 Per calda a sinistra a 3 Per sale a sinistra a 4 per destra a 4 in 2 tempi 4 in 2 tempi Per sinistra a 5 20 sinistra per destra a 2 Per sinistra a 3 20 sinistra a 3 La rossa diventa la rossa sinistra 20 destri Tornante destro 20 destri tornante destro 30 tornante destro 30 tornante sinistro 20 tornante destro 30 Destra a 4 Per sinistra a 4 50, destra 4, lunga, lunga, lunga destra 4, lunga, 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 lunga filo a cartello, rovescio sinistra 1, sale, no 50, tornate sinistro 20, tornate destro 50, tornate sinistro 20, destra 4 30, invito sinistro per tornate destro leva 30, tornate sinistro 30, tornate destro leva 10, tornate sinistro 20, tornate destro leva, attenzione intanto sinistra 3 30, vai cartello tornate sinistro 40 destri 40 destri destri per destra 3 rosso destri per destra 3 rosso per sinistra 4 per destra 5 per sinistra 4 150 150 150 ai pilutini destra 3 per la rei sinistra 3 per la rete destra 2 e sinistra 3 lunga, lunga lunga, chiude il rosso lunga, lunga, chiude il rosso per il palo destra 3 40 sinistra 3 ma lo specchio destra 2 per lo specchio destra 2 per sinistra 3 per destra 3 per attenzione sinistra 4 450 al cartello destra 3 ok 30 destra 4 sinistra 3 30 sinistra 4 per destra 5 inizio sconnesso 30 sinistra 5 30 sinistra 5 20 sinistra 4 al palo 4 40 destra 5 lunga al cancello 5 lunga al cancello 20 20 destra 4 no destra 4 no 20 per sinistra 2 lunga rotta 2 lunga rotta 40 fai a destra addosso per destra 2 sporca scivola 20 destra 2 sporca scivola gira 30 al palo sinistra 3 in sinistra 3 20 sinistra 3 diventa ballata sinistra 3 diventa ballata ancora sinistra 3 30 qua per destra 3 per attenzione sinistra 3 attenzione sinistra 3 destra 3 30 destra 4 sinistri 30 nel posto dai a destra 40 la campana destra 3 per 20 doszati 20 doszati al cartello destra 2 cartello destra 2 per sinistra 2 30 sinistra 3 subito destra 2 subito destra 2 40 destra 4 d'albero scommessa 30 destra 4 o meno 4 o meno in sinistra 3 in sinistra 3 per destra 3 per sinistra 4 interdestri per sinistra 3 per destra 3 attenzione sinistra 2 subito su ponte per sinistra per sinistra per destra 4 20 destra 4 per sinistra 4 per sinistra 4 destra 4 30 sinistri per destra 3 destra 3 40 sinistri destra vai 40 destri stai a destra 150 su per sinistra 6 50 destra 4 per sinistra 4 200 destra 6 destra 6 destra 6 50 destra 6 destra 6 no alla casa attenzione sinistra 2 2 10 destra 2 50 scommessi per sinistra 4 100 attenzione sinistra 3 bagnata 3 bagnata 100 all'arrivo destra 2 all'arrivo destra 2 20 destra 3 50 all'arrivo che c'è la destra 4 destra 4 10 in destra 3 10 in destra 3 30 destra 4 20 sinistra 3 di venta 2 sporca sporca la 3 sporca di venta 2 per destra vai 20 in sinistra 4 70 attenzione al rosso zebra 20 2 2 scelta 40 destra 3 10 attenzione sinistra 2 sporca sporca per destra vai 20 alla zebra attenzione 2 gira 30 30 3 destra 2 20 alla zebra destra 2 destra 2 di sinistra 3 lunga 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 per destra 3 per sinistra 3 destra 4 attenzione sinistra 2 taglia pochissima pochissima per destra 3 sporca distra 3 di sinistra 3 intornante sinistra leva intornate sinistra leva per 20 tornate destra leva 20 着 tornante sinistra leva 20 nella rete sinistra 3 20 in destra a 2 destra a 2 intornate sinistra leva intorno a destra leva sinistra 4 dentro sinistra 4 meno attenzione 50 giù vai bravo bravissimo